La dichiarazione di Demet Özdemir su Bradley Cooper ha acceso la conversazione come un fiammifero nella polvere. È stato solo un ringraziamento, o c'era di più? Benvenuti su Mania delle serie turche. Prima di entrare nel vivo, se vi piacciono storie che uniscono Hollywood e Istanbul, iscrivetevi e sostenete il canale. Qui trasformiamo i sussurri dietro le quinte in racconti che fanno battere il cuore. Tutto è partito da una frase trapelata nel posto più inatteso. Un attore di fama mondiale, Bradley Cooper, seduto in uno studio internazionale, racconta che sua madre segue con passione le serie turche. Non una curiosità passeggera, non una moda, una dedizione vera, con maratone infinite di Erken Çikus, la serie che ha reso Demet Özdemir e Can Yaman una coppia simbolo per milioni di fan. E nella confidenza di Cooper c'è un dettaglio che ha ribaltato la cronaca rosa in Turchia. Sua madre, Gloria Campano, non solo riguarderebbe la serie più volte, ma definirebbe Can Yaman il miglior attore del mondo e avrebbe un debole speciale per Demet, quella donna che mi piace tanto. Parole semplici, pronunciate quasi sorridendo, eppure capaci di ridefinire la percezione internazionale di due volti amatissimi. Com'è nato tutto? E perché questo racconto ha assunto un peso così grande? La scintilla scocca durante The Joe Rogan Experience, uno dei podcast più ascoltati del pianeta. Bradley Cooper ripercorre la sua carriera, parla di famiglia, ironizza sulle stranezze quotidiane, e poi, all'improvviso, si apre una finestra sulla Turchia, racconta che la madre, Gloria Campano, di origini italiane, da tempo trascorre le sue serate in compagnia delle Dizi. Tra tutte, Erken Çikus è diventata il suo rifugio costante. Cooper spiega che Gloria la guarda addirittura in turco con i sottotitoli in inglese, e lo confessa con quell'aria tra il divertito e lo stupito di chi ha scoperto in casa un piccolo, irresistibile segreto. Ma il dettaglio che ha fatto il giro dei social è un altro. Nel ricordare una scena mostrata in trasmissione, Cooper scherza sul modo in cui sua madre reagisce quando appare Can Yaman. Eccolo, è lui! Avrebbe esclamato Gloria, con la prontezza di chi riconosce un volto amato anche a distanza di anni. E poi quel commento affettuoso su Demet Özdemir, riportato da Bradley con naturalezza: mi piace davvero quella donna. Non un complimento generico, non la cortesia di circostanza, ma l'intuizione di un carisma che supera i confini linguistici. In quelle parole, il pubblico ha sentito qualcosa di più. Un riconoscimento della luce di Demet, del suo istinto scenico, della delicatezza con cui trasforma una scena romantica in qualcosa di vissuto. E come se non bastasse, Cooper ha infilato una battuta destinata a diventare virale: la leggenda dei lunghi sguardi delle serie turche. Entro in salotto e loro si guardano. Mi faccio un caffè e si guardano ancora. Pensi che il video si sia bloccato, ma no, è un dramma turco. In poche righe, ha colto un tratto amato e discusso del nostro modo di raccontare l'amore. La rete ha applaudito, chi ha sorriso complice, chi ha difeso la magia di quei silenzi, chi ha ricordato quanto, proprio grazie a quei tempi dilatati, le emozioni restano sospese e ti seguono per giorni. Al centro di tutto, naturalmente, la chimica tra Demet Özdemir e Can Yaman. Erken Çikus non ha conquistato solo per la leggerezza, ma per la credibilità di un legame che sullo schermo pareva battere all'unisono con il cuore reale del pubblico. Scene che nascono come commedia romantica e finiscono per sembrare confessioni, abbracci scenici che somigliano a promesse, silenzi che valgono più di lunghi dialoghi. Non sorprende allora che Gloria Campano abbia rivisto la serie più e più volte. Chi si affeziona a quell'alchimia non la lascia andare facilmente. Dopo le parole di Bradley Cooper, lì dove si decide il ritmo del gossip, tutti hanno puntato il microfono su Demet Özdemir. Una premiazione, luci sul red carpet, la domanda che arriva inevitabile. E la risposta di Demet è stata una carezza precisa: prima di tutto, vorrei ringraziare sua madre attraverso di lui. È una cosa davvero bellissima, naturalmente. Poche parole, pronunciate con delicatezza, capaci però di pesare più di un discorso. Poi ha aggiunto, con un sorriso che non cercava il clamore: è stata una sorpresa, e ci ha resi felici. In 2 frasi, l'eleganza di chi sa restare centrato anche quando il mondo ti chiama da lontano. Questa misura è la cifra di Demet Özdemir,
sul set è una calamita, fuori dal set non perde mai il senso. Non rincorre l'eccesso, non si lascia travolgere, sceglie il tono giusto e lascia che siano i lavori a parlare. Eppure, proprio per questo stile, ogni suo cenno diventa tema di conversazione. Così, negli ambienti dell'industria, i sussurri si sono fatti insistenti, c'è chi giura che, dopo l'eco della confessione di Cooper, alcune produzioni estere abbiano chiesto materiali, screen test, disponibilità per progetti su piattaforme digitali. Per ora niente conferme ufficiali, solo voci ben informate. Ma sappiamo come funziona. Quando Hollywood nomina il tuo nome con calore, qualche porta si apre anche senza bussare. E Kanyaman? Nelle parole di Gloria Campano sarebbe il miglior attore del mondo. Una frase che fa sobbalzare i fan, che rilancia la discussione sulla sua presenza scenica, sul magnetismo quasi fisico che porta dentro ogni inquadratura. Insieme, Dimet e Khan sono diventati un simbolo dell'impatto globale delle serie turche. Un duo che ha saputo conquistare America Latina, Medio Oriente, Europa e comunità di lingua inglese, costruendo una geografia affettiva che non ha bisogno di passaporti. Il fatto che Bradley Cooper, guardando con sua madre, abbia colto e raccontato questa chimica, è la prova che certe correnti emotive arrivano dappertutto, come onde lunghe che non si infrangono mai del tutto. L'onda lunga è, in effetti, la vera protagonista. L'attenzione della famiglia Cooper è solo l'ultimo capitolo di un fenomeno che dura da anni. Le dizi che dialogano con il mondo, che persuadono pubblici lontani a leggere con i sottotitoli, che regalano ai fan stranieri parole turche tenute nel cuore come cimeli. In questo panorama, Dimet Özdemir è una delle ambasciatrici più riconoscibili. Nella commedia ti porta il sole, nel dramma ti lascia un segno di pioggia. E accanto a lei, Kanyaman scandisce il ritmo con un carisma che ha trovato eco anche in set europei. È il loro insieme, quel vibrare all'unisono davanti alla camera, a trasformare una serie in abitudine, un episodio in appuntamento, un finale in nostalgia. Torniamo all'inizio, era solo un ringraziamento? In superficie sì, nella sostanza no. Nel dire grazie a Gloria, Dimet ha fatto due mosse decisive. Ha abbracciato chi la guarda da lontano, facendo capire che l'affetto viene ricevuto e custodito. E ha lasciato aperta, senza proclami, la porta che da Istanbul conduce ai corridoi internazionali. Non serve gridare per farsi sentire, a volte basta sorridere al momento giusto. Intanto, i social hanno amplificato la battuta di Bradley sui lunghi sguardi. C'è chi ha montato clip di Erkençikus con cronometri in sovraimpressione, chi ha risposto spiegando che in quei silenzi c'è la grammatica dell'intensità. E così, giocando, si è finito per ribadire ciò che gli esperti ripetono da anni. Il ritmo delle serie turche è un codice emotivo, un modo per dare spazio alle sfumature. In quelle pause, Dimet e Khan hanno costruito gran parte del loro mito, come due musicisti che sanno che anche il silenzio è parte della partitura. Sulla scia dell'eco mediatica, qualcuno giura di aver intravisto nuovi contatti, proposte di letture, richieste di agende, incastri faticosi ma possibili. Si parla soprattutto di piattaforme digitali, di produzioni ibride, di storie che cercano volti riconoscibili e portatori di un pubblico globale. In questo mosaico, il nome di Dimet Özdemir ricorre con insistenza. E dove c'è Dimet, quasi sempre si nomina anche Kanyaman, perché in questa stagione della loro carriera il loro legame artistico amplifica la portata di ogni mossa. È un gioco di specchi. Il successo di uno rilancia l'altro, e insieme disegnano una traiettoria che gli spettatori amano seguire come se fosse una storia in più. Eppure, oltre ai rumor, restano i fatti. Il primo, Bradley Cooper ha parlato con naturalezza, senza calcoli, e proprio per questo il suo racconto ha convinto. Il secondo, la reazione di Dimet è stata misurata, sincera, coerente con l'immagine di una star che sa essere vicina pur restando elegante. Il terzo. La passione di Gloria Campano per Erkençikus è l'esempio concreto di come un'opera nata in Turchia trovi casa in un salotto americano, trasformando il mondo in un quartiere piccolo. È una di quelle storie che fanno bene al pubblico. Ti ricordano che la televisione, quando trova la chiave, avvicina e non divide, parla a chiunque con la lingua delle emozioni.
E così, la coppia Dimet Özdemir e Can Yaman diventa, ancora una volta, il cuore di un racconto che attraversa gli oceani. Lei con la grazia che illumina, lui con l'intensità che brucia, e insieme con quella chimica che resiste agli anni e alle mode. Cosa rimane? La certezza che un complimento ben piazzato può muovere più cose di una campagna intera. Che un "mi piace davvero quella donna", detto da Bradley Cooper, non è un titolo facile, ma la fotografia di un incontro tra sensibilità. Che un "è il migliore del mondo", pronunciato da una madre, nel suo salotto, basta a riaccendere il dibattito su ciò che rende un attore indimenticabile. E che il ringraziamento di Dimet ha posto la parola giusta al momento giusto, come una nota netta in una canzone già amata. Voi che ne pensate? Era solo una conversazione sincera o la soglia di qualcosa di più grande? Vedremo davvero Dimet Özdemir in nuovi progetti internazionali, magari al fianco di nomi che oggi ci sembrano lontanissimi? E qual è, secondo voi, il segreto per cui Erken Çikus continua a far parlare di sé dopo tutto questo tempo? Scrivetecelo, il racconto cresce anche con le vostre voci. Non dimenticate di mettere like, iscrivervi e attivare le notifiche di Mania delle serie turche. Il bello di questo mondo è che, dietro ogni scena, c'è sempre un'altra storia che aspetta di essere raccontata. E noi saremo qui, quando si aprirà il prossimo sipario. Alla prossima!